Ah ah, l'ho beccato, son luido, sono schifoso, son porco, son maiale, son maniaco, son luido, ma sei viscito, denuncia, ti fai schifo, fai rigurgito a te stesso, sono schifo, te sai cosa devi fare, non ti devi fare i secondi davanti a compiuta perché sono schifoso, maiale, maniaco, sessuale che penso solo a fare i secondi, capito, schifoso?